Sì, vabbè, il solito punto da PMC qui mi ha sponato. Eh, mi vedo, mi vedo. Sono qui, sbucò da un cespuglio saltellando come un ebete. Oh, guarda, c'è un nemico. Allora, datemi una. Ves, vese, tu. Ma, massacrato furaggio. Le PGZ merda, cioè, nella pistola che ho detto, è una merda di su. Ok, vi state lottando le case. Se tu che stai correndo avanti a me, vi sto correndo con i miei. Uo, si spara, andiamo a vedere. Dove si stavano sparando, intelligence? Silenzio. Qualcuno ha ricaricato un pompa sopra la strada Occhio allora Arrivo Ho ucciso il PMC Ah vi vedo C'è sta lì davanti a noi bro Davanti a te è preciso davanti a te sta L'hai ammazzato? No Sono morto Minchia questi qua ci hanno Davanti a te stanno vicino al muro Minchia questi c'ha una precisione però Aspetta io sono con la Sono salito Veni a sinistra Ecco Lì dove sta il co Lì dove sta il coso dell'autobus Tu si continui lungo la strada Vicino al buco del muro Ok senza attraversare il buco del muro Sulla sinistra quindi Ok spera io ho una pistolina PP Inutile Non lo vedo dov'è Stava lì davvero così non lo vedrai mai Ci sto avvicinando Io piano piano ma già so che morirò Da lì Da qualche parte lì ce l'hai Digi di che sta sulla strada Vicino al portone Fermati Sono fermo io Ok sei tu Sì io sono qui In mezzo c'è scuola Con te Wolf lavoreremo Sui posizionamenti Allora sto cercando di capire Il punto esatto Che se lo becco in faccia Magari lo ammazzo però Ecco davanti a voi sulla destra Sì qua c'è il punto dove c'è il muro È lì quel muro davanti a te sta Vicino a quel muro stava Digi di che si vedi la porta dove te copre la visuale Lì Ecco lì stava lì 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 stava lì Ho capito il fatto che non lo vedo Probabilmente sta luttando il tizio che è morto Dove era morto il tizio? Lì davanti a te Ok Dove ti ho detto poco fa Ah Armore Manco io lo vedo Però se tu lo riesci a distrarre Sentiamo Una granata Vedo del sangue qui pure Io arrivo al buchetto nel muro Avrò un cadavere? Sì io ne vedo due qui Sei tu nel cespuglio sì Sì Sono alla cespuglio oltre il muro Oltre il muro sia chiaro Se guardi dietro di te Sono io Che ti vedo Vicino al muretto bianco Ma non capisco dove sto stronzo Ok Lui sta dall'altra parte del muro lo sai sì Dall'altra parte del muro Io sono dall'altro lato del muro che sia chiaro Pure io Ma qua non c'è Pure tu tu non sei dall'altro lato del muro che ti avrò dici? Io sono dove ci sono due cadaveri qua E sangue ho visto te Ecco Lui sta dall'altra parte Del muro Non sta vicino a te Tu spara quello che si visto un attimo Ho visto digitix io Digitix tu sei senza zaino? Esatto Sei tu ferma Sono io sono io Te l'ho detto Senti E' una grande c'è arrivata qua Qua stava il tizio Qua è lì dove state ora Stava il tizio che vi stavo C'è uno scav morto e un altro scav morto Non è che è morto il sanguamento? Era uno scav quello che ti ha ammazzato? No era un giocatore Scav player o player player? Era un giocatore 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 Ok Sai che faccio? Io non ho nulla di che Banzai Magari senza fare bordello che fai morire pure me Sappi che io sparo di riflesso Quindi ti conviene non farti vedere E io sono vicino ai cadaveri Quindi non mi sparare Riempilo di colpi Distrugilo C'è un bp o 136 ma è senza caricatori Ma cazzo è finito Puoi esserci carato perché ce l'ho già E se ma come ho fatto a muoversi senza che non lo sentissimo Puoi essere che il tempo che noi siamo arrivati lui già Io ero già qui Io ero già qui E prima ho tirato anche contro una gravata Lui è una pantera Oh aspetta non è che invece ha passato dove stai andando tu Il buco Ha passato per andare verso la piccola torre qui Ok Vieti Lui è una pantera Che poi sai che è andato di qua Porta chiusa sotto Quindi c'è qualcuno lento Ho qualcuno centrato e è uscito La porta del bagno qui è aperta Che di norma è sempre chiusa Pronto? Sì Ho aperto sotto Entriamo Tante porte aperte Ok richiudo la porta dell'ingresso Mi sa che hanno già lottato tutto però non vedo nessuno Magari hanno lottato male speriamo Mi pare tutto un video Dai Dove che tex Eh? Se tu che cammini sopra? Sì sì Lui sta in intelligence Non vedo nessuno Ok qua Lato sotto per la sociale Sono giù Ok io sono giù pure Sono qua Ok ti vedo Ah c'è la porta del retro che è aperta Quindi Tipo hanno lottato molto alla rinfusa e se ne sono andati Hanno lottato e basta Non hanno lottato alla rinfusa perché io non vedo nulla di utile E a me servivano scorte mediche con il capitane Oh Bende Infatti Questa porta Andiamola Entro zona cucina Ok zona cucina c'è Latte condensato Azione militare Un cracker E una borsa che un attimo controllo Una lionca Buono dai Un po' di soldi Allora vogliamo provare dove allora Considerando che noi l'uscita ce l'abbiamo a Checkpoint degli scavo e base militare CP Cioè dobbiamo arrivare in zona casa mia praticamente Controllo per medikit Penkiller Cazzo di me Bene ciuccio A me ora come ora non interessano armi Mi interessano robe mediche Ma a me è un po' tutto invece Devo fare attrezzatura proprio Sì non avrei mai interessato Qui non hanno lottato nulla comunque Le utility piuttosto che l'oggetti Meglio meglio che non hanno lottato nulla A me sarebbe uno zaino però Qui c'è un caricatore vuoto Tu se non mi sbaglio C'hai l'uscita Lì nell'angolino Io invece Mi devo fare tutto a giro Quindi vado Qui c'è un altro scavo morto Me la sento di buttarlo Me la sento Sì me la sento Dai Ok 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 Pronto per un piede di porco Qui ci sono ancora tutti gli scub Sei tu che hai sparato? Sei tu che hai sparato? Sei tu che hai sparato? Sì Io forse ho fatto stonks un attimo sai? Zona casa mia C'è un PMC morto E questo bambino E questo bambino è stato morto E questo bambino è stato morto No mi sa che non è nulla questo non c'è neanche lo zaino qua No ragazzi No ragazzi ho fatto una clip della madonna Mi sono beccato uno veramente senza mani senza cervello Non so Mi sentite? Si Mi sentite? Si Che se andate a vedere che è il PMC morto Se andate a vedere clip del canale mio veramente rimanete a bocca aperta Oh questo c'è un PMC Cosa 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 c'è un PMC Sì Sì Io ancora no Trovate un Tizio senza senza niente Ho fatto un po' di lutto finalmente E anche un MP5 c'erano i PMC morti Fami vedi che c'aveva Salve Salvino